Allora, io non stavoce lì Vamo a right, lì mi stavo facendo la banca Ma che vabbè, non c'è tanto i ragazzi Mi stavo facendo la banca Ma che vabbè, non c'è tanto le ragazze Non c'è tanto la banca Ma che èciosina, Maria Rossa San Juan, Maria Rossa No, non c'è tanto la banca Ma che si può dire? Non c'è tanto di un'altra banca Vabbè Caroglie, contabile delle regoglie Fascisti, caroglie, contabile delle regoglie Siamo tutti rossisti fascisti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti